Tu vuoi imparare a fare i palleggi? Questi qua li vuoi imparare a fare? E devi stare... Devi avere forza nelle stampelle. Allora, passalo qua. Quando arriva... Sì, ancora più largo il piattone. Vai, piatto, vai. Vino. Guarda per entrare. Vai, mande, mande. Tu ti puoi avvicinare. Guarda l'occhio. No! Guarda, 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 guarda. Daniel. Stanno stirato dentro. Mettitela bene. Bella! Serve avere pazienza. Un po' troppo lungo. Guarda un gol, eh? Bravo! Lo disegniamo. Il tuo nome? Matteo. Matteo. Allora, finiamo qua. Ottimo. Metti la casacca anche te. Perfetto. Pronto! E... Passala, passala E ti balla E tu devi fare il panco, le sta pelle e allargare il piede Vedi, sempre meglio Fai proprio il passo che le stampelle vanno vicino al pallone e dai il colpo Arriva il pallone, metti le stampelle all'altezza del pallone Abbassi tutto il corpo e tiri col piatto così lo apri bene, oppure col collo Vedi come riesci Sì, Lory Andi te Dai, dai Guardate la vita Bravo Bravo Allora, Nico, di là, casacca, ce n'hai una? Perfetto Il nostro quartiere è Ricchi Ricchi Sei con noi Poi noi abbiamo Samu e Giorgio Ci siamo Vai, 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 vai Nico Bravissimo, bravo, bravo Nico Ok, Giorgio, Rory Bravo, uomo, uomo Vai Nico Grande, Samu Vai, Diego Vai, Diego Vai, perro, perro, vai Non ci credo Bravo, Nico Bravo, Matteo Bravo, Nico Bravo, Nico Bravo Bravo Buon Natale Buon Natale Buon Natale